Castaldo all'indietro per D'Angelo Paghera Gavazzi Gavazzi dal limite la conclusione di Gavazzi è il gol, piega le mani a Faiella la rete ancora in mezzo c'è Sbaffo, è il gol Castaldo in signe, Sbaffo confezionano la rete del 2-0 Piro d'angolo, sale a cercare delle azioni di testa, Rea si provano ovviamente un po' di schemi il colpo di testa Chiosa Gavazzi valla per Chiosa, buono l'inserimento mette a sedere un avversario Chiosa, poi il nuovo dribbling la conclusione chiusura di Puccino, D'Angelo Puccino, Castaldo lascia per Gavazzi Gavazzi entra in aria, la conclusione di sinistro è il gol Avellino 3 Frosinone 0 Liggi, Sfera che arriva in mezzo all'aria il colpo di testa di Volpe il gol per Cidai lungo fraseggio dell'Avellino Dattilio per Napol bella questa giocata e bella anche la conclusione di Napol il gol dell'Avellino rischio Avellino 4 Frosinone Privavera 1 Gavazzi Sbaffo Gavazzi Napol e Volpe per il Frosinone questo è il risultato questa amichevola al partenio Lombardi di Napol